I tuoi colori in alto porterà Gravità Se io abbia passione sto canto d'amore per te seguità Tutto pronto si comincia al San Francesco Nocerina FBC Gravina Questa palla per Talamo che va al cross E Nocerina fa se ne ha vantaggio Disattenzione della difesa del Gravina Occhio a Tuninetti Va direttamente in porta Tuninetti L'arcobaleno bellissimo Di Rodrigo Tuninetti 1-1 Gravina Che gol di Rodrigo Tuninetti Ma al sinistro l'ho detto Questa cosa Gravina Minuto numero 19 La retta si parte Sbattamente sul calcio L'utilizzo è da Tuninetti Al mio rival cross Che brivido qui Si riparte al San Francesco Occhio a Garofalo Palla tagliata Dentro Libera Giglio E poi ci mette un piede Tuninetti Me ne prende un piede Tuninetti Chiacchia con la palla passa Di Moduno non ci arriva Chiacchia con bene la sua giocata Chiacchia con la schiaccia però Occhio a Dammacco Occhio Qui c'è il tiro Grande parata di Paolo Vicino contro Talamo A parte è Talamo Occhio a Dammacco Zonatiro Lo fa partire Blocca Paolo in due tempi Andrà al cross Trova Tuninetti Va da Lautaro Lautaro Zonatiro Arlarga per Carmud Occhio a Carmud Punta il suo diretto avversario Carmud Entra dentro l'area Vuole andare da Tuninetti Poi sterza Va da Giglio Ancora Tiro cross Calcio d'angolo Gravina Occhio a Ciacchia con Palla sul secondo Palo Arriva Scalisi Si coordina Il tiro Schiacciato però Che Lautaro Può girarsi Lautaro Trova Tommasone Tommasone Quella palla viene bloccata Da Pitarresi L'albita dice che non c'è più tempo Perde a Nocera Il Gravina 2 a 1 Decide la partita La rete di Talamo Dal dischetto Al minuto numero 22 Della ripresa Grazie a tutti